Ha perso il controllo della propria Golf in fondo a un rettilineo in discesa che si conclude con una curva a gomito sulla 347, andando a impattare contro il guardrail che non ha retto all'urto violento. L'auto è volata per una quarantina di metri, finendo dritta nel torrente Boite, e per Andrea Zandanel, 29 anni, di Cibiana di Cadore, non c'è stato scampo. La vita del giovane si è fermata troppo presto sulla ex provinciale che scende da Valle di Cadore e si inerpica fino al paese dei Murales. L'incidente è accaduto ieri sera, sicuramente dopo le 20. Un'ora dopo un automobilista di passaggio ha notato il guardrail sfondato e ha chiamato i soccorsi. In zona è arrivato subito l'elicottero del SUEM che ha sbarcato il personale medico, raggiunto dai vigili del fuoco che hanno lavorato alla luce delle foto elettriche fino a tarda sera per recuperare la salma del 29enne. La notizia della tragedia si è subito diffusa a Cibiana di Cadore, dove Andrea Zandanel viveva con la sua famiglia, il papà da poco in pensione dopo aver lavorato una vita alla ARB e la mamma impiegata in un albergo a Cortina. E a Cortina lavorava anche il giovane che da poco svolgeva la professione di idraulico. Era un ragazzo molto riservato, dice di lui il sindaco di Cibiana, Mattia Gosetti, che ai familiari ha trasmesso il dolore e la vicinanza della comunità intera. I carabinieri stanno svolgendo gli accertamenti utili alla ricostruzione della dinamica dell'incidente. La strada è stata riaperta solo nella tarda mattinata di oggi per consentire i rilievi e le operazioni di recupero dell'auto.